Pochi giorni fa mi è capitato di guardare per puro caso un trailer di un film che sulla carta assolutamente non mi interessava, ma appena ho visto il trailer mi sono deciso a voler guardare questo film, ma per i motivi sbagliati. Il film in questione è L'esorcista del Papa. Qui è IRD, il recensore delirante, e bentornati sul mio canale. E soprattutto bentornati su un nuovo video dei mini consigli, anzi dei mini sconsigli. E a proposito, iscriviti subito e attiva la campanellina per rimanere aggiornato per i prossimi video. Salve ragazzi, allora che cosa è successo? Che io per puro caso guardo questo trailer dell'Esorcista del Papa, il film di Julius Avery, uscito solo pochi mesi fa al cinema e tratto dalla figura di Gabriele Amort, che qui è interpretato da Russell Crowe. Russell Crowe? Non è che si somiglino proprio tanto, Comunque sia, io non amo molto i film su possessioni e esorcismi. Infatti persino L'esorcista di William Friedkin del 1973, pur essendo un capolavoro e pur dandone atto, non è mai entrato nelle mie grazie. Non è un film che mi viene voglia di riguardare, proprio perché non è proprio un genere che non amo questo. Quindi che succede? Che io per caso guardo questo trailer, già sicuro che non mi sarei interessato al film, e però guardando il trailer non riesco a smettere di ridere, perché capisco già da subito che sarà un film involontariamente comico e che si prende sul serio, tantissimo. Quindi ho atteso l'occasione di poterlo vedere e finalmente l'ho guardato. Quindi ho aspettato che uscisse sulle piattaforme e finalmente ho avuto l'occasione di poterlo vedere. Devo dire che il film mantiene tutte le aspettative del trailer. La serie, dato che tratta del Vaticano e dato che tratta anche di una persona italiana, ha anche delle parti ambientate a Roma. Qui arriva la parte divertente. Padre Amort, interpretato come ho detto da Russell Crowe, gira per le strade in Vespa. È vero che questo film è ambientato alla fine degli anni 80, ma gli americani devono evidentemente avere una percezione dell'Italia antiquata, arcaica completamente. Cioè mi ha ricordato un po' un momento di Boris, quell'episodio dove praticamente girano una scena degli occhi del cuore in Africa. Ovviamente però non vanno a girare in Africa, ma allestiscono un set e l'Africa è rappresentata come una tendopoli. E viene spiegato che facciamo l'Africa così perché è così che se la immaginano gli italiani. E quindi ho pensato che il regista di questo film, L'esorcista del Papa, abbia fatto lo stesso ragionamento. Facciamo l'Italia così perché è così che se la immaginano gli americani. Una cosa bizzarra del film è il titolo, perché si chiama L'esorcista del Papa. Cioè va quasi ad intendere che lui vada ad esorcizzare il Papa. In realtà lui è l'esorcista del Papa, nel senso che è l'esorcista prediletto del Papa, che tra l'altro è interpretato da Franco Nero, qui con la sua vera voce. Credo sia in presa diretta, ma alcune scene sono doppiate da se stesso. E insomma lui per conto del Papa va a fare un esorcismo in Spagna. Non dico qui le scene scopiazzate ovviamente dall'esorcista, con questo bambino che ha la voce demoniaca. La cosa che mi ha fatto ridere è che in alcune sequenze, durante la possessione, il demone inizia a dare di matto e ci sono questi tagli che spuntano sui muri tipo artigli. E addirittura ad un certo punto c'è la madre del bambino posseduto che viene assorbita dal letto. Cioè sono scene che sembrano uscite paro paro da Nightmare, in particolare il primo Nightmare. La recitazione di Russell Crowe è proprio caricata a 1000 e questo l'avevo notato anche dal trailer. E secondo me il doppiaggio italiano di Luca Ward lo ha caricato ancora di più perché c'è questa voce impostata. Il film è pieno di trashate incredibili, ma si prende incredibilmente sul serio. Poi ci sono delle scene assurde in queste catacombe che io sinceramente ho qualche dubbio che siano tratte uno a uno dai libri di Gabriele Amort. Ho qualche dubbio, ma non lo so. Ma la cosa divertente è il finale. Perché è divertente il finale? Praticamente loro, dopo essere riusciti ad esorcizzare questo demone che possedeva il bambino, che era Asmodeo, praticamente si scopre che per il mondo ci sono ancora centinaia di demoni potenti come questo Asmodeo e che Padre Amort e un altro prete che lo ha aiutato nel corso del film devono andare a sconfiggerli. C'è il film, questo finale che si apre quindi ai sequel,
proprio da saga cinematografica action, e questa cosa fa molto ridere. E io mi chiedo, ma veramente faranno una saga cinematografica con questo che va a fare gli esorcismi? Cioè, questo è un film di possessioni che secondo me ha battuto la barriera del trash. Io consiglio, se siete un po' masochisti come lo sono io, di guardarlo perché fa ridere. Per i motivi sbagliati. E io non ci ho visto del trash voluto. Anzi, mi sembra che il film si prenda molto sul serio. E niente, questo video dei mini sconsigli termina qui e ci vediamo al prossimo video.